3, 2, 1, vai, 50, destra 3, piena, 70, taglia la destra, 5, piena, e sinistra 5, piena, lascia, 80, sfiora la sinistra 4, vai, e destra 3, vai, per sinistra 4, piena, 70, imposta, no? Tornando in libro, e destra 4, lunga, piena, per pizzica la sinistra, 4, 60, destra 3, vai, lunga, lunga, lascia, no? Fine, 100, bravo, aggancia la sinistra 3, vai, per destra 3, e sfiora la sinistra 4, piena, 60, no? Destra 3, occhio, e sfiora, no? Sinistra 3, occhio, 70, destra 3, occhio, piano, ponte, per sinistra 4, piena, lascia, 70, no? Sinistra 3, per destra 5, 80, no? La destra 3, occhio, 60, e ritardo di 30, e in versione sinistra, per destra 6, dai, dai, e sinistra 5, piena, 100 sinistri, piro, destra 6, piena, 80, dritti, lussati, e alla croce, pizzica la sinistra, 400, destra 5, piena, 100, attenzione, chicane, sei destra, stesso tempo di prima, 4, no? 4, secca, 80 mossi, aspettare, destra 4, lunga, sporca, occhio, e pizzica, sinistra 5, piena, 70, sale la destra 5, occhio, lunga, perdono, sinistra 4, 70, imposta la sinistra 4, secca, occhio, piena, e pizzica la sinistra 4, lunga, 70, piro, senza 3, gira, per destra 4, per sinistra 5, dai, 70, destra 7, dosso dritto in destra, 80, destra 5, lunga, piena, 100, sfiora la sinistra 7, 60, no, destra 5, secca, 100, no, destra 6, occhio, bibbio, 60, pizzica la sinistra 6, e no, destra 5, 50, destra 5, piena, 60, più 70, sinistri, pieni, per sinistra 5, secca, per destra 5, piena, per no, sinistra 5, piena, per intanto destra 4, per al palo, aggancia, sinistra 5, piena, e destra 6, dai, 70, no, sinistra 4, no, 4 laggiù, 60, destra, secca, tre secca, 150, ottimo, meno 1, dai, più 80, non riesco, destra 4, 50, destra 3, occhio, 4, 53, occhio, 60, destra 6, e si ora la sinistra 7, 70, destra 7, 100, dosso dritto, e si ora la sinistra 7, 70, sinistra 6, occhio, e destra 7, piena, 80, la ritardo di 70, se sinistra 4, chiara a casa diventa 1, 80, sinistra 5, per destra 5, piena, bravo Elvis, dai, 100, albero sinistra 7, 100, destra 6, secca, 60, no, sinistra 5, occhio, per destra 6, 100, destra 6, lunga, sudosso, 70, sinistra 4, veloce, piena, lunga, tripla, ultima le piante, e poi 100 visti, destra 6, 80 visti, sinistra 5, sudosso, per no, attenzione, destra 3, vai, 70, sinistra 5, piena, sudosso, sfidati, 60, sinistra 6, 70, pizzica la destra 6, e sinistra 6, 60, imposta, destra 3, vai, 60, destra 1, bravo, dai, 60, sinistra 4, veloce, piena, 60, infila la destra 4, per no, sinistra 4, e destra 4, piena, per pizzica la sinistra 4, e birri, destra 3, secca, birri, 3, secca, 50, sinistra 4, lascia, 60, sinistra 6, lascia, 80, sinistra 5, piena, 80, pizzica la destra 4, veloce, 60, pizzica 4, veloce, 60, sinistra 4, vai, lascia, 100, sinistra 5, destra 4, per sinistra 4, secca, e destra 3, secca, 4 per 4, e destra 3, secca, per sinistra 5, piena, lunga, 5, piena, lunga, vai, per destra 5, occhio, piena, e secca, e sinistra 5, piena, doppia, attenzione, 60, no, destra 3, secca, per sinistra 5, piena, per destra 6, e sinistra 5, piena, fidati, 70, destra 5, lascia, 60, destra 3, 70, sinistra 5, 50, sinistra 1, 2, e destra 5, lascia, 70, 80, dai, dai, no, destra 4, laggiù, 70, destra 4, vai, tieni, 70, sinistra 1, occhio interno, 80, no, destra 3, e pizzica poi la sinistra 4, pizzica pietra, destra 3, 80, dosso, pizzica, a sinistra 4, vai, 70, destra 5, 60, no, destra 4, occhio, 60, no, destra 4, piena, 80, 4, piena, 80, destra 6, lunga, e sinistra 4, lunga, tieni, corda, 60, pizzica, poi occhio tombino, destra 3, secca, occhio tombino, la 3, secca, 70, destra 4, e 3, vai, e al palo diventa 2, sporca, e 3, vai, e al palo 2, sporca, e pizzica la sinistra 3, occhio, pizzica 3, occhio, e pizzica destra 3, occhio, 70, sinistra 1, destra 6, e sul tempo di prima, dai, sinistra 5, pizzica la destra 3, secca, 50, sinistra 3, occhio bivio, pizzica 3, secca, 50, sinistra 3, occhio bivio, 70, destra 3, forse, sporca, e sinistra 5, lascia, 70, sinistra 4, secca, 40, secca, 70, destra 5, 70, tornante sinistra, 100, aspetta, tornante destro, per sinistra 5, 70, bravo, così distaccate, tornante sinistro, 70, destra 3, vai, e lascia, 70, destra 5, occhio, piena, 80, destra 6, 100, sinistra 7, 150, sinistra 7, 70, alla casa, occhio, la destra 6, lascia, e il nostro dritto pieno, 70, destra 5, occhio, e sinistra 4, 150, destra 3, occhio, sacristica, per sinistra 3, occhio, e sinistra 4, doppia, 50, destra 4, veloce, secca, 70, distra 4, 40, aggancia, destra 4, secca, 70, aggancia, la destra 4, 30, aggancia, la sinistra 4, piena, 60, occhio, sinistra 4, sinistra 3, veloce, gira, e attenzione, ritardo di 50, no, la destra 3, occhio, gira, e no, sinistra 2, e ritardo di 10, pizzica, la destra 3, vai, e no, destra 3, no, la 3, gira, la su, 150, ritardo di 20, no, sinistra 1, per destra 4, vai, vai, 100, sinistra 6, 60, no, la destra 3, vai, 60, no, la destra 1, no, 3, vai, 60, no, 1, e sinistra 4, piena, 80, no, la sinistra 3, vai, 70, sinistri, no, la destra 4, 80, viste, 3, sinistra 3, vai, lunga, sporca, 70, imposte, pizzica, la destra 3, secca, per no, sinistra 4, ok, boom, bravo,